Bentornati nel canale degli uomini d'avanza da Andrea e il... Io, Oggi sei tu, non sei il maiale, no? Ok. Allora, oggi prepariamo, anzi facciamo così. Oggi friggiamo. Sì. Allora, oggi prepariamo in casa i cordon bleu. Allora, per questa ricetta avremo bisogno di arista di maiale. Noi ne abbiamo preso un pezzo e l'abbiamo tagliato a fettine più di 1 centimetro, diciamo 1,5 centimetri, e poi aperte a farfalla col coltello, all'interno della quale metteremo il prosciutto e il formaggio. Come formaggio abbiamo preso un formaggio svizzero? No, francese. È un emmental francese. Cambio. Si chiamavano cordon bleu. Ah, giusto. Che devo dire? Emmental francese è un po' di sottilette. Sottilette che tanto tutti ce l'avete in casa, le sottilette, lo so che ce l'avete le sottilette in casa. Quindi ammettetelo. arista di maiale, sottilette, emmental, prosciutto cotto che impaneremo con delle uova, della farina, un po' di latte e del panko. È un pangrattato giapponese che si utilizza nelle fritture. Nei ristoranti arriva, nel senso dopo gli ordinari ti arriva, nei supermercati io non l'ho mai visto e quindi L'ho visto ieri in un supermercato. non l'ho visto. Supermercato orientale a Cagliari. Vabbè, cinese, certo. Caratteristica di questa tipologia di panatura è che rimane a fiocchi molto grandi, croccantina, è molto bella da vedere. Puoi replicare quella da cordon bleu. È la classica giapponese da frittura. Si fa molto facilmente. Frittura. No, frittura. Non è giapponese però. Frittura. Si fa molto facilmente in casa. Si utilizza del pan carré o del pane da tramezzini. Se lo trovate senza crosta va bene, noi l'abbiamo trovato con la crosta. Lo si taglia a striscioline e poi a cubetti. Si passa nel robot da cucina. Non tanto, bisogna tenerlo grossolano, vedete com'è. E si tosta nel forno a 120 gradi per circa 20 minuti. Giratelo ogni tanto, non deve... Uno per uno, un pezzo per pezzo. Non deve diventare bruno, deve proprio solo asciugarsi, poi si spacca leggermente con le mani ed è pronto. Sei Bruno? Oh, te le cerchi. Ragazzi. Te le cerchi, no? Allora, iniziamo a cucinare. Diciamo che partiamo battendo le nostre ariste di maiale. Cazzo, ho vinto. Ciao ragazzi. Cioè, oggi sei una roba che non si può affrontare, siete proprio possibile. Quindi, le nostre bistecchine aperte, possiamo definirle delle bistecchine. Fettine. Le battiamo con un batticarne. Una volta battute iniziamo a confezionarle. Cerchiamo di... un po' di prosciutto. Allora, se avete anche poi, se vi restano dei ritaglietti di prosciutto, non fa nulla. Li potete comunque mettere dentro. Sì. Cercate di dargli la forma più o meno simile alla vostra fettina. Tagliamo dei pezzettini di emmental. Metteteli ovviamente solo su un lato, cercate di tagliarli finettini perché dentro devono squagliarsi. Una sottiletta, facciamo anche mezza Anche perché mezza tanto sono sottiletta. piccoli. Li chiudiamo. Per tenerli ci aiutiamo con degli stuzzicadenti. Ed ecco pronto il nostro cordon bleu. Ora li facciamo tutti e poi procediamo alla panatura. Dopo aver riattivato i microfoni, Dopo aver riattivato i microfoni perché non stavamo registrando noi geni del male, ora impaniamole, li faremo una doppia panatura. Abbiamo sbattuto 2 uova con un po' di latte, abbiamo della farina e il nostro panko. La doppia panatura significa che lo passeremo
2 volte nel farina e uovo, quindi farina uovo, pane, farina, scuoteteli un po', non troppa farina, uovo, farina. Ecco, il risultato sarà ottimale quando avrete raggiunto la modalità cocorito nel nido, le pallinette qui. E panco. E il nostro primo cordon bleu è pronto, li facciamo tutti. I nostri cordon bleu sono pronti, ora pronti, le sentite anche la L cinese? Cordon bleu. I nostri cordon bleu sono pronti, ora andiamo sui fornelli e lo friggiamo. Quindi ora mettiamo a riscaldare il nostro olio. Prova stuzzicadenti, olio a caldo, vedi come bolle. Gettiamo il cordon bleu, uno per volta, senza far sfreddare troppo l'olio. Li mettiamo a scolare in un pezzo di carta e li gettiamo un po' di sale grosso a fine cottura. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop. Finalmente i nostri cordon bleu sono pronti, belli, juicy. Guarda. Guarda questo. Quindi non ci resta altro che assaggiare. Ricordate lo stuzzicadenti. Sì, giusto, buon consiglio. Ricordatevi lo stuzzicadenti. Sai che buoni. Si sente tutto. La sottiletta fila benissimo. Sai che buoni. Questi sono d'avanza. Oh, non gasta. Vediamo. Gli strati, la carne, il prosciutto e poi il formaggio al centro. Sono usciti bene gli strati. Ce la faccio, troppo buono. Quindi se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale e accendete la campanella. Se rifate le nostre ricette, taggateci sui social che ci fa piacere vedere il risultato. Che sono TikTok, Già fatto, Instagram già e fatto, Facebook, abbiamo l'ha già già fatto, lo so, è più avanti. Quindi iscrivetevi, ci vediamo la settimana prossima con un nuovo video. Ciao! Mi raccomando,